nemico della Repubblica su Geonosis imminente. Il pianeta deve essere protetto. Concentrarsi sull'obiettivo. Attivate i protocolli di difesa e non perdete nessun obiettivo. Dobbiamo mantenere questo settore, evitando che i cloni occupino anche un solo posto di comando. Unità, stai avendo un malfunzionamento. Modalità sentinella attivata. Granata armata. Armamenti sentinella attivati. Modalità sentinella attivata. Nuova nemico. La vittoria sarà nostra se sarete in grado di respingere i cloni ancora un po'. L'attacco della Repubblica sta per terminare. Resistete e la vittoria sarà nostra.
della Repubblica si stanno ritirando e Geonosis è nostra. Il mio piano di difesa si è rivelato impeccabile.